Buongiorno, quest'oggi cominciamo il corso 2020 dell'Ateneo Veneto di Storia della Sanità. Lo dedicheremo alle misure della Repubblica di Venezia contro le pandemie. La prima lezione è dedicata al motto della Repubblica di Venezia per contrastare le pandemie, che riassume in poche parole la politica sanitaria della Repubblica. Guardarsi da chi non si guarda. La Serenissima però si insediò in un habitat unico al mondo, nell'habitat lagunare. E quindi dobbiamo fare alcune premesse per quanto riguarda il rapporto fra natura e cultura, che è alla base dell'organizzazione stessa della civiltà veneziana e della nascita stessa della città di Venezia. Cominciamo con questa prima immagine di un isolario, libro nel quale si ragiona di tutte le isole del mondo, di Benedetto Bordone, 1528. Perché Venezia è inserita in un isolario? Semplice, perché Venezia è un arcipelago e quindi veniva considerata prima che identità urbana insieme di isole. E è già emblematica questa immagine di Venezia per farci capire la sua specificità appunto ambientale di Venezia anfibia, cioè di una città che non è basata come tutte le altre sulla terra. Per fondarla non hanno dovuto usare l'aratro come Remolo e Romolo o come in tutte le altre città del mondo, ma hanno semplicemente utilizzato le terre meno incerte per insediarvi la vita. Che la città di Venezia sia nata dalla paura è un dato di fatto. Nessuno avrebbe desiderato insediarsi in un ambiente così poco affidabile, in cui gli equilibri fra terra e acqua cambiavano in continuazione e quindi un ambiente difficile da trasformare in contesto urbano. Eppure la paura spinse i fuggiaschi dalle invasioni barbariche, ma anche dalla peste. La prima pandemia di peste fu una pandemia che arrivava dall'Oriente all'epoca di Giustiniano, arrivò anche nei Friuli e nelle terre venete, continuò a infierire su una popolazione che, falcidiata dalla peste, dovette soccombere anche ai Longobardi. Quindi vediamo che alle origini di Venezia c'è anche la storia di una pandemia, la prima pandemia di peste dell'Occidente. Dunque, i veneziani che si insediarono in queste lagune fuggirono sicuramente anche la pandemia di peste, i Longobardi, ma dovettero anche confrontarsi con delle endemie legate all'ambiente lagunare. Che cosa sono le endemie? Alcune zoonosi e morbi che si radicano in certe aree, dove restano latenti per riesplodere periodicamente. Ad esempio, in queste isole noi avevamo febbri reumatiche, ricorrenti, malariche, gastroenteriche. Bene, queste zoonosi, che erano legate evidentemente e prevalentemente alle zanzare, erano ricorrenti e furono il primo elemento negativo con cui dovettero confrontarsi i nostri fuggiaschi che si insediarono in queste lagune. Ritorniamo all'immagine del Bordone per capire anche come si spostarono i primi venetici. Si spostarono nel 640, vedete, collocandosi nelle isole interne, isole come Costanzia, Camiana, che dovettero abbandonare proprio perché malsane. Poi si spostarono in quelle più salubri periferiche, a Malamocco, ma Malamocco era pericoloso perché era aggredibile, come insegna le armate di Pipino che attaccarono Malamocco. Finalmente nell'810 ecco che scelsero il cuore della città. Ma attenzione, anche qui c'è una scelta relativa alla salubrità dell'aria.
Rivo Alto era la zona sicuramente in cui la terra era più sicura e la terra era più estesa, l'arcipelago delle isole era vicino, quindi garantiva navigabilità dei canali, collegamenti con i ponti, ma era anche la zona più salubre della laguna. Davanti alle bocche del porto vi spirava l'aria che si ossigenava sui litorali arborei del Lido e vi giungeva quindi in maniera tale da poter garantire la sopravvivenza. Ecco quindi che la salute di Venezia, che si era basata negli equilibri fisici fra terra e mare, ma si basa anche spontaneamente sulla base dell'esperienza, sugli equilibri fisici fra l'aria di mare e l'aria insalubre che arriva dalle foci dei fiumi dove ristagnano le acque. Non a caso nelle antiche piante noi troviamo la definizione di laguna morta in corrispondenza di quei litorali interni, cioè della conterminazione lagunare interna, dove scaricano i fiumi. I fiumi hanno acque dolci che si fermano, si rallentano il loro corso quando si gettano in laguna e là le acque ristagnano, i fiumi portano le torbide. Già il nome stesso dice quale tipo di interramento producono, con ristagno, e lì proliferano le zanzare, quindi la malaria. Questo non lo si sapeva, ma lo si percepiva nell'esperienza, lo si capiva dal manifestarsi delle patologie. Ecco perché la conterminazione lagunare vicino alle foci dei fiumi è definita nelle piante antiche come laguna morta, perché induce patologie, perché caratterizza putredine, interramento e quindi è malsana per la sopravvivenza umana. La laguna viva invece è quella che è in corrispondenza delle bocche di porto e è quella, come vi dicevo prima, ossigenata dall'aria di mare. Il 13 ottobre 1440, per la presenza di febbri terzana e quartana e per il malaere, come citano i documenti d'archivio, si cerca di nominare una commissione di esperti, di 3 patrizi, perché consultino illos medicos qui intelligentes eis videantur, cioè quei medici che sembrino quelli più in grado di capire le cause patogene di tanti febbri ricorrenti laddove il botenigo si getta in laguna. Quindi era già stato identificato il luogo in cui si manifestavano queste patologie. Bene, questa commissione non è che approderà molto, però in questo periodo si apre la grande stagione delle diversioni dei fiumi, delle foci dei fiumi dalla laguna, e così si allontana anche un elemento patogeno che è quello della putredine e dell'interramento. Ma vi è poi un'altra causa patogena, di endemie per così dire, cioè di patologie legate all'habitat. Venezia è in acqua salsa, ma non ha mai avuto acqua dolce, perché dopo le ingressioni marine che hanno trasformato l'agro romano in laguna, Venezia l'acqua dolce se l'è scordata, tranne che al Lido, dove ci sono ancora delle polle sotterranee di acqua dolce. E allora i veneziani hanno dovuto inventare un sistema di approvvigionamento idrico con l'acqua piovana e quindi hanno creato delle cisterne isolate dal contesto perché l'acqua salsa non entri e non inquini le acque dolci, e questo isolamento era fatto con banche di creta. Si scavavano delle fosse profonde 4,5 metri, larghe 13,50 metri, sui campi veneziani, sui campielli, che sono quelli che caratterizzano il centro delle insule. E queste cisterne erano rifornite appunto con l'acqua piovana o rifornite dalle barche acquarole che la attingevano al Brenta.
Quando cadeva l'acqua, ecco che il campo era inclinato verso delle forine, che ancora vediamo nei nostri campi, la faceva confluire dentro alle pilele, dentro ai cassoni, l'acqua penetrava e si purificava nel contenuto di sabbia di Punta Sabbioni per arrivare alla canna ed essere attinta pura. Questo marchingegno, assolutamente geniale, garantì l'approvvigionamento idrico alla città, ma nel momento in cui si inquinavano le acque, ed era facile che ciò avvenisse, ecco che si diffondevano delle febbri intestinali, e tante volte queste febbri intestinali erano confuse o addirittura si pensava fossero all'origine di alcune pestilenze come la peste del 1576, quando appunto una straordinaria acqua alta inquinò i pozzi della città. E quando l'acqua salsa della laguna entrava nelle cisterne veneziane, allora erano problemi molto grossi per pulirli. Tant'è che in molti campi veneziani noi possiamo vedere come la cisterna del pozzo, guardate questa particolarmente grande, al campo di San Trovaso, sia alzata con tutta una base rialzata dal terreno, proprio per rendere le forine difficilmente raggiungibili dall'acqua salsa, dall'acqua alta. Ma vi fu anche una malattia contagiosa, ma non ad alta contagiosità, che percorse l'Europa per tutto il Medioevo. Questa malattia era deturpante, come vi dicevo non era altamente contagiosa e aveva un lunghissimo decorso. È la malattia di Hansen, comunemente detta lebbra, causata da un Mycobacterium. Ha una lunghissima incubazione, 5 anni di incubazione, e ha un decorso ancora più lungo, da 1 a 20 anni. La malattia lasciava dei segni indelebili sul corpo, lo devastava, faceva cadere gli arti, il naso, deturpava il viso. Era una malattia cronica, trasmissibile per flugge, quindi oralmente trasmissibile. E tutte le città del Medioevo adottarono una comune risoluzione, cioè quella di tenere ai margini dei contesti urbani questi lebbrosi. E a Venezia si adottò appunto la risoluzione di spostare questi lebbrosi in un'isola, già nel XIII secolo, nell'isola di San Lazzaro, che fu messa alle dipendenze del capitolo di Castello. Allora gli ospedali, anche in questo caso è l'unico ospedale, diciamo, specializzato per una malattia, erano gestiti dalla carità cristiana, dall'assistenza cristiana, quindi erano dei monaci, dei religiosi. Ecco perché viene messa alle dipendenze del capitolo di Castello. Ma soprattutto la preoccupazione della Repubblica fu quello di rimuovere dal contesto urbano di una città che già nel 300, nel 200 aveva puntato il suo sviluppo e il suo successo, la sua ricchezza sul commercio, e quindi era una città che mirava a tenere il decoro, la bellezza delle sue vie, e quindi mirava ad allontanare i lebbrosi che la popolavano, magari per chiedere la carità. Questa fu la scelta di una città mercantile che quindi non poteva rifiutare e ricacciare la lebbra, ma doveva assisterla in un contesto in cui non turbasse quello che era lo sviluppo della città. In questo contesto, in questo scenario di una Venezia che è unica al mondo, che viene inventata in un arcipelago e che quindi costruisce la sua civiltà anfibia in maniera originalissima, bene, arrivano però anche delle pandemie. E definiamo un momento quello che è il significato di pandemia. Pandemia è determinata dalla comparsa di un morbo nuovo, dalla rapidità
della sua diffusione in vasti territori e fra diversi popoli. Cioè si diffonde, esaurisce il suo corso e poi si moltiplica in altre zone per riproporsi nelle zone da cui se n'è andato. Ha una morbilità elevata, cioè il rapporto fra gli ammalati e sani è un rapporto elevato. Ha una letalità elevata, cioè il rapporto fra il numero dei morti e il numero degli ammalati è elevato. Vuol dire che chi contrae il morbo epidemico, ha molte probabilità in percentuale di morire. E quindi il rapporto fra il numero di morti e la popolazione complessiva, quindi la mortalità, è pure elevata. Sono importanti questi tre dati perché la differenza fra questi tre dati caratterizza la pericolosità di una pandemia. E poi la trasmissione. Una pandemia di solito è tanto più pericolosa quanto più si trasmette senza bisogno di vettori di trasmissione, quindi direttamente per prossimità e per contatto da uomo a uomo, attraverso il respiro, attraverso i flugi, appunto attraverso lo starnuto o la tosse. Le conseguenze delle pandemie sono disastrose, ovvero la depressione economica internazionale, una povertà congiunturale. Nel Medioevo e anche nell'Evo moderno, ma anche oggi, noi abbiamo delle povertà che sono strutturali, che sono intrinseche a una economia, a un contesto antropologico e a un contesto culturale e storico. E sono di solito delle povertà che vengono assistite e che hanno nella organizzazione sociale delle organizzazioni che consentono di non far morire fasce della popolazione, anzi di reinserirle. E quindi invece la pandemia crea delle nuove povertà, che non sono più solo quelle strutturali cui le organizzazioni sociali riescono a far fronte, ma sono congiunturali. Sono congiunture che rischiano di esplodere, di creare delle situazioni anche sociali insostenibili. E talvolta proprio la povertà congiunturale alimenta la carica epidemica per gli habitat poco igienici, insalubri, in cui è costretta a vivere e quindi alimenta la circolazione del contagio. La peste è una malattia che fece la sua comparsa ad un certo punto nello scenario internazionale. Ci sono dei focolai attivi, costanti di peste in tutto il mondo. I più grossi dai quali giungevano le pestilenze all'Occidente furono il focolaio dell'Himalaya, del bacino del Basso Volga e del Kurdistan iraniano. Poi anche il bacino dei Grandi Laghi dal Centro Africa. La peste, il nome peste, deriva da pes, indoeuropeo. Pes significa, la radice pes, soffio mortale, cioè un contagio che si diffonde con la velocità di un soffio che porta alla morte. Le prime pandemie non avevano i laboratori che aiutassero a identificare il tipo di patologia che le produceva. La peste di Atene, la famosissima, quella narrata da Tucidide, che si manifesta nel 430 a.C., non era peste, era febbre tifoide, e siamo aiutati dalle narrazioni dei cronisti come Tucidide, ma anche da rilevazioni che ormai fa la paleopatologia. La peste antonina, cioè della dinastia degli Antonini, fra il 165 e il 180, non era peste, ma era vaiolo. E la prima ondata di peste bubbonica fu invece quella di Giustiniano, dell'epoca di Giustiniano, 542, che è quella di cui vi parlavo prima, che flagellò l'Occidente e arrivò nel Friuli e nel Veneto e li flagellò fino al 770. Quindi
facilitò la penetrazione longobarda nei villaggi spopolati dalla peste. Poi la peste non fu più percepita, non si manifestò più, salvo fare la sua comparsa in maniera devastante nel 1347. Compare a Caffa in Crimea e in una situazione fa la sua comparsa che è una situazione tipica, che è una situazione di guerra. Ma ricordiamo la prima pandemia di peste, ve ne avevo già parlato, quindi la peste di Giustiniano, che fu descritta da Paolo Diacono. La seconda pandemia, che è quella appunto che si manifestò a Caffa, ebbe un'origine particolare. C'era l'assedio della città e prima aveva fatto la sua comparsa in Mongolia, nel deserto del Gobi. Si era spostato in Cina con una mortalità dal 65 al 90%. Aveva percorso il Basso Volga ed era giunta in Crimea con l'Orda d'Oro del Khan Janiberg, che stava assediando Caffa. Siamo nel 1347. E che cosa fa il Khan quando vede morire le sue truppe? Prende i cadaveri e li catapulta dentro le mura della città. E così nasce la guerra batteriologica molti secoli prima che vengano aperti i laboratori. In realtà quanto fa il Khan è giusto, perché le pulci, che sono il vettore della peste, lasciano l'ospite quando va sotto i 35 gradi, quando è morto, e cercano un ospite caldo e vivo. Quindi dal cadavere si spostano ai vivi. I vivi forzano l'assedio, soprattutto i genovesi che a Caffa intessevano i loro mercati, e forzando l'assedio sulle loro navi, ogni porto che toccano lo appestano e la peste poi risale a tutta Europa. Questa è un po' la situazione della diffusione del contagio fra il 1347 e il 1352. Si calcola circa 30 milioni di morti. Il decorso della peste, anzi l'incubazione, va dai 2 ai 5 giorni e il decorso dai 2 ai 7 giorni. Molto spesso in 2 o 3 giorni si muore. Quindi è un'incubazione rapida, un decorso rapidissimo e i cadaveri si accumulavano sulle strade. Ma da che cosa era provocata la peste? Il bacillo, il batterio della peste fu isolato solo nel 1894, durante la peste di Hong Kong. Vi ho parlato prima della prima ondata della seconda pandemia. Dal 1347 al 1894 la peste continua a flagellare Oriente ed Occidente. Poi, dalla fine dell'Ottocento in poi, flagellerà solo l'Oriente e ancora oggi i focolai di peste nel mondo sono attivi. Solo che sono sotto controllo e da quando si sono scoperti gli antibiotici, una rapida diagnosi fa curare la peste facilmente. Una diagnosi tardiva rischia di provocare ancora la morte del paziente. Allora la peste è in realtà un batterio che si trova nel topo, in un certo tipo di topo, i meriones o topi neri, i quali sono pigri, si fanno trasportare dalle carovane, si fanno trasportare dalle navi. E i topi hanno un tipo di pulce, hanno molti pulci, ma un tipo soprattutto, la Xenopsilla chaopis, che contrae la malattia e che per la forma caratteristica del suo ventricolo, quando punge anche l'uomo, introduce il batterio e quindi è il vettore
di comunicazione della malattia fra il topo e l'uomo. Ovviamente le pulci si moltiplicano e i topi muoiono non solo per la malattia, per la peste, ma anche, per esempio, nel corso delle guerre, dei terremoti, delle carestie, e vengono più facilmente trasportati i topi e le pulci da migrazioni e dagli scambi commerciali. Quindi le rotte della ricchezza si trasformano anche nelle rotte della paura. E Venezia, da questo punto di vista, è in prima linea. È in prima linea perché costruisce la sua ricchezza con gli scambi commerciali con l'Oriente, con il Levante che è la frontiera più vicina ai focolai più pericolosi di peste. Nel 1348 la peste arriva dall'Oriente anche a Venezia, ma arriva dagli scali dalmati. Le vie carovaniere dall'Oriente arrivavano alla Dalmazia e si imbarcavano per arrivare a Venezia con le merci che portavano appunto la ricchezza. A Venezia nel 1348 la mortalità è del 50%, muore circa il 50% della popolazione su un totale complessivo, non abbiamo dei resoconti certi, ma di 110.000 anime. Come reagiscono i governi e come reagiscono i singoli? Ma la reazione individuale immediata e più efficace è quella che ci viene narrata dal Decameron. Il Boccaccio nel Decameron ci racconta la peste di Firenze, 1348, questa prima pestilenza, e ci racconta di un gruppo di giovani che fugge in campagna, si rinchiude in una villa dove racconta delle novelle per trascorrere il tempo in maniera amena. Quindi la risposta individuale è fugge cito, ma fuggi subito, longe, vai il più lontano possibile, tarde e aspetta a ritornare che sia passato il pericolo. Ma questo tipo di reazione individuale crea la disgregazione sociale, crea la fine delle civiltà e quindi lentamente le varie società organizzano delle misure collettive e sono misure ovviamente di emergenza come le fosse comuni. I morti per le strade sono numerosi, i cadaveri si accumulano dentro e fuori dalle case. Quindi si organizzano fosse comuni, sospensione dei riti pubblici e religiosi, si capisce che il contagio va per prossimità e per contatto e quindi si chiudono tutte le occasioni di diffusione del contagio, si sospendono le fiere e i mercati, si chiudono i quartieri e soprattutto si murano le case appestate. Si predica il distanziamento sociale. Nel 1348 il Maggior Consiglio nomina tres sapientes pro conservatione salutis o servanda salutis. C'è poco da conservare a quel punto, si cerca semplicemente di tamponare l'emergenza. Reggio Emilia nel 1374 decide che stiano 10 giorni fuori dalle mura quelli che provengono dai luoghi infetti, quindi che vorrebbero entrare in città. Ragusa nel 1377 ordina 30 giorni di isolamento nell'isola di Mercan per le navi che arrivano ovviamente da porti contagiati, oppure fanno il blocco a Ragusa Vecchia per le carovane che arrivano dalla terraferma. Nel 1398 Gian Galeazzo Visconti usa l'Adda come confine invalicabile per coloro che provengono da Soncino, che allora era appestata. E nel 1400 Venezia impedisce l'accesso alla laguna a navi provenienti da Ragusa. Vi ho elencato questa serie di provvedimenti per far capire
che comincia a maturare l'esigenza di chiudere le frontiere, di dare una risposta che sia una risposta collettiva. Ovviamente si organizzano delle squadre a Venezia di pizzigamorti, cioè di coloro che devono asportare i cadaveri, ovvero monatti, ma soprattutto il medico, questo è il medico della peste, cerca di attrezzarsi per il distanziamento, per garantire il distanziamento con quella bacchetta e con questo becco nella sua maschera in cui colloca dei fiori secchi, il pomo mambrei, cioè delle essenze che dovrebbero isolarlo dai miasmi. Questa invece è l'immagine del pizzigamorti, che di solito andava di notte con la candela per farsi vedere, in modo che i pochi che circolavano potessero evitarlo, stessero lontano sulle strade da lui e soprattutto dal suo carico di cadaveri, oppure era munito anche lui da una bacchetta per scostare le persone. Le pestilenze del 1348 al 1486 si rinnovano con una preoccupante sequenza, tanto da far pensare che ci sono dei focolai endemici e continui in città di contagio. Per esempio dal 1250 nobili in Maggior Consiglio si estinsero molte famiglie, quindi la mortalità, che colpisce in maniera differenziata ricchi e poveri, rischia anche di lasciare acefala una organizzazione sociale. Nel Maggior Consiglio molte famiglie si estinsero e quindi i veneziani dovettero cooptare 30 nuove famiglie, come facevano anche in occasione delle guerre, quando perdevano dei gruppi apicali. Ma soprattutto Venezia cercò di incrementare l'immigrazione, ma un'immigrazione qualificata, quindi artisti, favorendo l'ingresso alle arti, e inventori. Nel 1472 il Senato promuove la prima legge per la tutela del brevetto, proprio per attrarre le intelligenze, per attrarre i cervelli con le loro famiglie e cercando di assicurare degli incentivi legati a quei brevetti che potessero essere di pubblica utilità. Quindi brevetti di medicinali, brevetti di macchine per l'escavo dei canali, brevetti per macchine per filare e così via. Ma questa è una idea del tipo di reazione intelligente del Senato veneziano. La ripresa demografica è molto lenta e continuamente è arrestata da queste pestilenze. Ne abbiamo di notevoli nel 1361, nel 1400, nel 1423, nel 35, nel 1456, 78. Vedete, il ritmo è incalzante. Sono evidenziati in rosso due date, 1423 e 1486. In queste due date ci sono due eventi importanti, due avvenimenti importanti. 1423 si inventa il primo lazzaretto della storia. Sotto la pressione di continui attacchi pandemici, il 28 agosto 1423 il Senato delibera con 53 voti favorevoli, 31 contrari, tanti, e 12 non sinceri, cioè astenuti, di istituire un ospedale ad alto isolamento per veneziani appestati e per gli ammorbati che giungono sulle navi. Decide cioè di creare il primo ospedale di Stato per rinchiudervi quei malati e per cercare di eliminare immediatamente i focolai di peste all'interno della città, ma anche sulle navi. Non conviene ricacciare indietro le navi, non conviene rinunciare completamente al commercio, conviene invece prevenire
la creazione di focolai all'interno della città. Quindi la soluzione ottimale, anche se costosa, ecco perché tante perplessità nella votazione, nei votanti, quindi è quella di investire per creare una struttura che è assolutamente originale all'epoca, perché all'epoca, vi avevo detto prima, esistevano degli ospedali che erano gestiti dalla carità cristiana. Quindi questo è veramente il primo ospedale di Stato. Ma soprattutto l'ospedale è importante se si raccolgono le informazioni, perché pagare un ospedale, una struttura con tutte le persone specializzate, laiche, che lo gestiscono, e non avere le informazioni che consentono di intervenire subito per isolare i casi di peste sarebbe stato assolutamente inutile. Quindi è importante in questa parte del Senato questa determinazione nel raccogliere le informazioni sui casi e sui focolai epidemici, coinvolgendo sia la popolazione veneziana sia i capitani di nave, e quindi si contemplarono delle condanne per i trasgressori fino a 6 mesi di carcere, 100 lire di multa, e soprattutto per i capitani di nave la sospensione della loro attività per 5 anni e anche pene corporali e detentive. Questa è l'immagine del primo lazzaretto della storia, che venne istituito nell'isola di Santa Maria di Nazareth, vicina al già istituito ormai da secoli lazzaretto, o meglio luogo per i lebbrosi in San Lazzaro, che non si chiamava lazzaretto ma isola di San Lazzaro per i lebbrosi, e invece questa isola del ex convento di Santa Maria di Nazareth venne poi a assumere il nuovo nome di lazzaretto a causa di una volgarizzazione del termine. Venne chiamata Santa Maria di Nazareth, Nazaretum, lazzaretto, e questo termine diede il modello e il nome a tutte le altre strutture simili che poi sorsero in tutto il Mediterraneo e in tutta Europa, e poi anche nel resto del mondo. Noi abbiamo questa immagine di un castello che non difende chi sta dentro dalle aggressioni esterne, ma viceversa, la città dei sani dalla malattia che viene posta al suo interno. Ecco le mura, ecco i molti camini, ecco anche la struttura, una struttura che è pronta a dividersi in varie parti, perché a seconda dell'arrivo dei malati, degli appestati, ecco che la struttura doveva chiudere dei settori, perché cominciavano le contumacie, ovvero i tempi di isolamento, a partire dal momento dell'ingresso. Ovviamente dal primo lazzaretto non c'erano tante speranze di uscire, anche perché affidati a dei laici, spesso questi laici, questi operatori, si dimostrarono spietati. Tanto i loro ricoverati erano destinati ad un futuro oscuro, alla morte molto probabilmente. Di peste però si poteva anche sopravvivere, anche se in percentuali piccole, ma comunque scoppiarono degli scandali. Il primo lazzaretto fu funestato da molti scandali, ma anche da condanne esemplari, e il governo veneziano si attrezzò per usare anche religiosi di qualsiasi ordine, perché almeno i religiosi avevano una missione da compiere e avevano un atteggiamento caritatevole. Ma soprattutto si utilizzarono delle regole ferree per controllare attraverso la delazione, ma attraverso anche controlli rigorosi, tutti i pazienti che entravano, tutti i loro beni che portavano nel lazzaretto, e soprattutto, siccome questa gestione si rivelò molto dispendiosa, si cominciò a invitare i notai a ricordare ai testatori, ai moribondi, ma anche alle persone che facevano testamento, di lasciare dei contributi ai lazzaretti. Cioè l'istituzione pubblica cominciò a invitare la carità privata a far confluire donazioni e finanziamenti
ai lazzaretti, e i notai che non ricordavano ai loro testatori questo erano soggetti a 25 ducati di multa. Ecco perché quando noi archivisti andiamo a leggere i testamenti antichi, tante volte troviamo in calce e io notaio ricordo al domino eccetera eccetera, nome e cognome, che se vuole far donazione al lazzaretto, perché lo scrivevano per evitare la multa. Ma a Venezia ci si rese conto che non bastava inventare il lazzaretto, ma che serviva una strategia articolata per prevenire che la peste arrivasse in laguna e in città. Quindi già nel 1456 in Senato ci si rende conto che un lazzaretto solo non basta, ce ne vuole un altro. Perché? Perché dalla peste alcuni guariscono e non si può immetterli subito nella città di Venezia, ma ci si rende anche conto che molti hanno avuto contatto con appestati, ad esempio in epoca di pandemia, e non hanno contratto la peste, ma sono sospetti, potrebbero diffondere il morbo. Hanno avuto dei congiunti ammalati e morti di peste, non possono restare in città. Ecco dunque questa percezione del mercante veneziano, percezione che non è codificata da medici o da scienziati di allora, ma che è basata sull'esperienza del mercante, che è abituato a osservare i porti, gli scambi, le monete, le merci da scegliere, è pragmatico e si rapporta alla convenienza in base all'osservazione. E così fa anche nei confronti della peste. E questo atteggiamento del Senato veneziano è un atteggiamento pragmatico. Si rendono conto che non tutti muoiono di peste e che non tutti coloro che hanno avuto dei congiunti che sono morti di peste hanno preso la peste. Cosa facciamo? Li lasciamo in città? No, ci serve un secondo lazzaretto. Però è già stato costoso il primo, quindi il Senato non accetta, ha bisogno di elaborare questa nuova necessità. E nel 1459 si nominano 3 patrizi, si pensa a un organismo tecnico, però dopo, passato il pericolo, non si rinnovano più, finché nel 1460 Matteo Vitturi e Paolo Morosini arrivano in Senato con grandi decisioni e fanno un calcolo di costi e benefici. Dicono: la peste, una volta entrata in città, è molto più costosa, perché scoppia la pandemia, perché la città deve sospendere tutte le attività, tutti i commerci, tutti i rapporti agli altri. Quindi è una crisi, non solo socio-economica, ma demografica. E quindi espongono l'urgenza di una magistratura che non venga nominata come le commissioni temporanee ogni volta che scoppia la pestilenza, ma che operi continuativamente per prevenire che la peste entri in città. Non passa di nuovo l'istituzione della nuova magistratura, ma qualche anno dopo, nel 1468, passa l'idea di avere un'altra isola, cioè un lazzaretto detto nuovo per le contumacie. E sarà appunto questo lazzaretto che ci dà la dimensione della nuova percezione da parte della politica veneziana della necessità di passare dalla tutela di una salute perduta durante le emergenze, dal recupero di quello che resta della salute durante le pestilenze, a un'organizzazione sanitaria continuativa. Un'organizzazione sanitaria che differenzia il malato dal sospetto e che quindi ha necessità di una strategia per gestire i malati e i sospetti, difendendo la città dei sani. Questa è l'immagine dei 2 lazzaretti, il lazzaretto vecchio 1423 e il lazzaretto nuovo 1468. Con che proventi sono gestiti? Sono gestiti con i proventi del magistrato al Sal. Il magistrato al Sal è quello che dal XIII secolo è costituito da 4 provveditori e ha giurisdizione sulla produzione, sull'acquisto, sul commercio del sale e sulla lotta al contrabbando.
Beh, questa è una gestione molto remunerativa, è un magistrato molto ricco, tant'è che gestisce il finanziamento di tutte le opere pubbliche veneziane, ha degli introiti notevoli e quindi investe nella costruzione e nella manutenzione anche dei 2 lazzaretti. Ma il magistrato del SAL è un organismo finanziario, quindi regge questo tipo di gestione, ma la regge per poco e in maniera molto inadempiente rispetto a quelle che sono le esigenze della sanità pubblica, le esigenze di 2 ospedali ad alto isolamento. Ecco quindi che è sempre più chiara la necessità di avere un organismo tecnico. Il 4 novembre 1485, durante un'ennesima epidemia di peste, muore il doge Giovanni Mocenigo. Il Senato, il 2 gennaio, attenzione, il 2 gennaio 1485 a Venezia non cade prima del novembre, ma dopo, perché l'anno veneziano cambia il 1 marzo. Quindi doge Mocenigo muore il 4 novembre, il 2 gennaio è 3 mesi dopo, perché l'anno cambia il 1 di marzo. Quindi il 2 gennaio il Senato si riunisce e fissa in maniera perentoria per il 7 seguente una seduta cui debbano partecipare tutti i senatori, perché nessuno si deve sottrarre alla decisione da prendere, che è quella di istituire un magistrato stabile per la difesa della sanità. E finalmente il 7 gennaio nella riunione i senatori partecipano e vengono eletti 3 provveditori dal corpo del Senato, 3 patrizi, con questo incarico di provisores salutis, con incarico annuale non retribuito e con una multa di 2.000 ducati per chi rifiuti la carica. Questo vi dà l'idea, la dimensione di quanto fosse agognata questa carica. Cioè non la volevano proprio, ecco forse perché tutte queste commissioni transitorie poi non venivano rinnovate. E anche umanamente lo si capisce questo. I provvisori della sanità in epoca di pestilenza dovevano sorvegliare lazzaretti, dovevano sorvegliare che le case venissero murate, che i quartieri fossero chiusi, che venissero rimossi i cadaveri. Erano nel mezzo dei focolai, quindi non era certo una carica molto agognata, e forse anche per questo che poi alla scadenza non sono sostituiti. Invece, qualche anno dopo, nel 1489, viene definitivamente istituito quel magistrato alla sanità che durerà fino alla caduta della Serenissima, cioè fino al 1797. Dove viene collocato il magistrato? Il magistrato viene collocato proprio nel cuore di Venezia, in un posto strategico, cioè nel Fondaco delle Farine. Quell'edificio monumentale duecentesco che voi vedete si trova proprio sulla fondamenta di Terranova, è affacciato al bacino, è di fronte alla punta della dogana e è vicino al campanile di San Marco. Sul campanile porrà i suoi novellisti, cioè gli osservatori che giorno e notte scrutano la laguna, le bocche di porto, ma anche tutte le imbarcazioni che provengono anche dalla terraferma. Dal campanile basta andare e si capisce come potessero avere sotto controllo tutta la laguna, soprattutto gli accessi alla città dalla laguna e dal mare, e questi novellisti appena vedevano arrivare una nave scendevano di corsa, davano la notizia all'ufficio, dall'ufficio partiva un fante con una barca e rilevava il capitano che poi doveva dare il resoconto di viaggio. Le navi dovevano restare ormeggiate fuori nei canali esterni della laguna, e poi c'erano tutte le pratiche per controllare da dove arrivavano, che porti avevano toccato, se avevano avuto assalti di pirati, se avevano avuto contatti sospetti e soprattutto se avevano avuto la peste a bordo, casi di morti non chiarite. Dopodiché si decideva il periodo, cioè di contumacia, da far trascorrere alle persone, all'equipaggio e alle merci nei lazzaretti.
Questo tipo di misura venne applicato per tutta la durata della Serenissima e fu quella che garantì il cordone sanitario. Ecco, ritorniamo al nostro isolario e vediamo San Lazzaro 1262, il Lazzaretto 1423, il Lazzaretto Nuovo, il primo Lazzaretto è appunto quello vecchio, il Lazzaretto Nuovo per i sospetti e contumacianti nel 1468, la centralità della sede del Magistrato alla Sanità, che è quindi strategica. La capacità di questi due lazzaretti era garantita dal fatto che erano costituiti da ampi tesoni, cioè da ambienti molto grandi che potevano essere divisi per adattarsi alle varie contumacie, ai vari periodi di contumacia. Come vedete avevano molte stanze e avevano una capacità di 6.130 colli e 294 persone, per esempio, agli inizi del Settecento. E così il Lazzaretto Nuovo, una capacità di 6.130 colli, 200 stanze per 4.000 soldati e 200 cavalli. In alcune occasioni dovettero anche ospitare le truppe veneziane che erano andate a fare la guerra per la Serenissima. Questi due lazzaretti ovviamente in tempo di pace dal morbo funzionavano entrambi per l'isolamento. Ma che dire dello scenario internazionale in cui Venezia si trovava ad agire? Perché una cosa è cercare di affrontare un'epidemia che si affaccia ai confini della laguna, altra cosa è avere a che fare con delle pandemie, e questa percezione era chiara nel momento in cui si capiva attraverso le informazioni di spie, di consoli, di baili di Costantinopoli e attraverso gli interrogatori, per esempio, di tutti i capitani di nave che arrivavano in città, si capiva che la peste non si era mai sopita. I focolai continuavano a scoppiare dappertutto e soprattutto in Levante. Dal 1453, quando Maometto II aveva fatto crollare l'impero bizantino, l'impero ottomano si era affacciato prepotentemente al Mediterraneo e i veneziani avevano continuato i loro scambi commerciali e l'impero ottomano era stato uno dei loro clienti importanti per costruire il loro sviluppo. Ma c'era un problema: tutto il dominio ottomano non adottava nessuna misura né di prevenzione né di contenimento della pandemia. Per motivi religiosi, antropologici, per motivi culturali, l'Islam non adottava alcuna misura né di prevenzione né di contenimento. E allora nelle carte del Magistrato alla Sanità noi troviamo una dichiarazione che è illuminante. Guardarsi da chi non si guarda diventa il motto che consente alla Repubblica di continuare i suoi traffici in sicurezza. L'esperienza ha dato a conoscere che la peste nel dominio ottomano non sia mai del tutto estinta. Le stesse cause che difficoltano la sua estinzione da quelle parti possono cagionare la sua effusione alle altre. È un esame incredibile. Cioè, la peste nel dominio ottomano resta endemica perché non adottano misure. E questa mancanza di misure che difficoltano la sua estinzione, cioè che fanno in modo che i focolai restano sempre vivi, costituiscono un pericolo per tutti coloro che hanno scambi con il dominio ottomano. Così, continua il nostro documento, restano a temersi le comunicazioni che ha quel vasto impero e gli stati che con esso confinano e commerciano, non potendo mai essere sicuro il commercio di paese che di quando in quando suole essere infetto.
Ecco dunque che non bastano le misure preventive ai confini della Repubblica, ma bisogna controllare attraverso la tracciabilità e attraverso il monitoraggio internazionale due fattori: i focolai, dove scoppiano, e avere la garanzia della tracciabilità di tutto ciò che arriva a Venezia e prima ancora, prima di Venezia, nei domini veneziani. Quindi, alla base di questa nuova concezione ottica sanitaria internazionale, che è veramente unica e che precede tutte le altre concezioni di Organizzazione Mondiale della Sanità, ecco che si contempla la raccolta di informazioni a livello internazionale, la sospensione a libera pratica dei porti e dei paesi infetti. Nel momento in cui si viene a sapere attraverso spie, console, attraverso i vari mezzi di informazione più o meno palese, più o meno sotterranea, che vi sono dei focolai, bisogna immediatamente sospendere dalla libera pratica porti e paesi infetti. Ma una volta che si hanno le informazioni, una volta che Venezia sospende quei paesi che sono infetti, c'è ancora un rischio che da quei paesi si arrivi a Venezia attraverso altri paesi. Ecco quindi che Venezia usa la stampa, Venezia che è la culla delle stamperie, da Aldo Manuzio agli altri, la culla della cultura, della diffusione, del sapere letterario, religioso, attraverso la stampa, userà la stampa proprio dalla fine del 400 all'inizio del 500 per diffondere le sue informazioni sui focolai di infezione internazionale. E diffonderà queste informazioni in cui dice che sospende a libera pratica questo o quel paese perché risulta infetto e lo sospende per 7, 14, 21, 28 giorni o per 40 giorni qualora fosse scoppiata, non so, la peste per esempio in una nave o in un luogo. Il termine quarantena è improprio perché il termine usato corretto è quello di sospensione a libera pratica o comunque il termine contumacia per coloro che arrivano, quindi isolamento per periodi più o meno lunghi. Quarantena è restrittivo perché indica solo l'isolamento a 40 giorni di luoghi sicuramente infetti. Mentre il sistema sanitario della Serenissima fu molto più articolato perché appunto contemplò queste sospensioni. Non solo, ma nei proclami, come vi dicevo, viene ad informare quali paesi sono sospesi, quali porti o addirittura le navi infette che circolano in Mediterraneo, affinché tutti gli altri paesi provvedano a munirsi delle debite cautele e per evitare appunto che ad esempio una nave che ha toccato Malta infetta non arrivi a Livorno e le merci da Livorno o i passeggeri da Livorno non arrivino poi a Venezia. Quindi un tipo di ottica estremamente aperta. E questo è un esempio di come i veneziani effettuino la tracciabilità. Chiedono l'esibizione di fedi di sanità che dall'inizio del Cinquecento sono obbligatorie per tutti coloro che entrano o che transitano all'interno dei domini veneziani. Le fedi di sanità sono delle certificazioni, all'inizio molto piccole, questa è del 1599, in cui le istituzioni comunali, o se ci sono degli uffici di sanità o dei provveditori della sanità locali, certificano che una persona o delle merci, anche con animali o con il tipo di bagaglio che portano dietro, è partito da un luogo, vedete si parte da questa città libera per la Dio grazia di ogni sospetto di mal contagioso, 25 luglio 1599. Queste certificazioni sono dette fedi perché alla fine si sigla in fede col nome
e cognome della responsabile dell'istituzione che la emette. Inizialmente sono molto piccole e molto stringate, cioè dicono solo il nome, poi diventeranno sempre più particolareggiate. Ancora questa del 1599, da Dolegnano, provincia di Udine. Poi però, lentamente, questa è l'organizzazione che voi vedete del magistrato alla sanità, si istituiranno delle figure di scrivani alle fedi, sia nell'ufficio centrale che negli altri uffici periferici, ma si comincerà a chiedere anche dei caratteri somatici per individuare la persona che porta la fede. Quindi gli anni, il pelo, il colore dei capelli, la statura. E poi saranno sempre più particolareggiate. Guardate, questa è una fede di sanità, purtroppo molto sbiadita, al centro c'è il doge, viene rilasciata dalla Provisores Salutis Veneziarum gratis. In centro c'è scritta in grande che deve essere gratuita il rilascio di questa fede. E questo fu molto importante perché evitò che molti potessero fare a meno di ricorrere al certificato proprio perché dovevano pagare. E in questa fede, che è del 1715, noi vediamo questo Francesco Querini, di anni 35, di pelo scuro e di statura alta. Ancora questi, i provveditori della città di Bolzano. Cosa importante è che quando i veneziani cominciarono a imporre l'obbligo delle fedi per circolare, per entrare e circolare nei loro domini, costrinsero gli stati vicini a dotarsi di strutture burocratiche che rilasciassero analoghe fedi. Quindi il magistrato della sanità veneziano cominciò a disporre di un grandissimo potere anche per controllare tutte le vie, oltre che i porti, creando dei lazzaretti, quindi a Spalato piuttosto che nelle isole Ionie, piuttosto che nei vari porti periferici, ma anche esercitò il controllo diretto su tutte le strade, dove creava caselli e restelli. I restelli erano delle chiusure e dei caselli invece erano delle casematte, delle vere e proprie casematte dove si potevano anche scontare la contumacia. Tutti i valichi di accesso alla Serenissima dipendevano quindi dal magistrato della sanità, che poteva avere ai suoi ordini, cioè o dare ordini a tutte le magistrature della Serenissima, tranne il Consiglio dei 10. Dal 1504 le fu data la facoltà di torturare e condannare a morte, ovviamente con la maggioranza dei voti, e il potere di avvalersi di tutti gli uffici di sanità dei territori. Questa è una patente di sanità. Se i singoli o i convogli o le carovane non potevano circolare per terra senza le fedi, e così anche ci dovevano essere dei bollettini di accompagnamento di tutte le merci, ancora di meno si poteva circolare sulle navi. Le navi dovevano avere delle patenti rilasciate dal consolato di partenza, vidimate ad ogni porto, e dovevano essere presentate ai porti dei domini della Serenissima e soprattutto quando arrivavano a Venezia, al porto di Venezia. Questo è un esempio di patente di sanità rilasciata nel 1771. E queste sono le immagini a sinistra di un capitano di nave che, come vi ho spiegato, era una tessera importantissima nel mosaico generale che consentiva di capire come si spostavano le pandemie nello scenario internazionale, perché dai loro resoconti si individuavano quali erano i posti sospetti. E dall'altra parte un altro attore fondamentale della prevenzione era il console. I consoli che la Serenissima aveva messo in tutti i porti nelle città più importanti
ecco, erano coloro che rilasciavano le patenti e che soprattutto con le loro missive mandavano delle informazioni. Il terzo elemento era quello, ecco, questo è una proclama stampa. I proclami a stampa, come vi dicevo, sono importantissimi perché appunto erano diramati non solo agli uffici di sanità, ma anche a tutte le nazioni, a tutti i corrispondenti e agli uffici di sanità. Quanti erano i proclami a stampa? Bene, la fortuna mi ha assistito quando nelle carte dell'ufficio del magistrato io ho scoperto l'indirizzario cui venivano costantemente inviate tutte le notizie sulla diffusione dei morbi, ma anche sulle navi appestate. Una nave appestata richiedeva talvolta anche la pubblicazione di 3, 4, 5 proclami a stampa, perché venivano seguite per ogni porto che toccavano. E poi a un certo punto, se aveva scampato il pericolo, se aveva superato le contumacie, che so, il porto di Livorno piuttosto che quello di Marsiglia, la Venezia diramava un ennesimo proclama per dire che la nave ormai poteva considerarsi libera. Bene, l'indirizzario contemplava la stampa di 6.990 proclami che venivano inviati quindi, vedete, a tutti i residenti, Milano, Torino, Civitavecchia, ai consoli residenti in Malta, all'Albania, Dalmazia, al provveditore generale in Levante e così via. Quindi l'informazione e il recepimento delle informazioni sui focolai e sulla diffusione della peste corrispondeva a una diramazione capillare di questo tipo di indicazioni che diventavano fondamentali quindi per una prevenzione internazionale. Parallelamente si organizzò la disciplina per la gestione e il controllo di tutti i lazzaretti, dove dovevano scontare la contumacia appunto tutte le persone e le merci e le navi o i passeggeri convogli che venivano da luoghi sospetti. Ciò nonostante, Venezia registrò due grosse défaillance, due grosse pestilenze, 1576 con 45.000 morti su 180.000. Perché scoppiò una epidemia così devastante? Perché si ritardò nella diagnosi. Il protomedico del magistrato aveva subito capito che bisognava dichiarare la peste in città, però siamo nel 1576, Venezia 3 anni prima aveva chiuso un importante trattato a parte con la Porta, con l'impero ottomano, aveva sborsato molti denari per poter avere la libera circolazione, la sicurezza della sua circolazione e senza essere assaltata dal turco. E proprio adesso, proprio nel 1576, ecco che scoppiava la peste. Quindi c'erano stati molti indugi, si erano chiamati professori di Padova, i quali erano stati sensibili alle pressioni politiche e avevano detto che non di peste si trattava, e invece di peste si trattava e come, e scoppiò in maniera da addirittura decimare la popolazione. E da questa peste si risollevò a fatica e nel 1630 ne scoppiò un'altra, sono le due grandi epidemie dell'epoca moderna, ma nel 1630 ci fu proprio una falla nel sistema di prevenzione. Venezia era alleata di Mantova, aveva difeso Mantova, arriva il marchese d'Estrigis da Mantova, non possono ospitarlo nel lazzaretto di Contumacia, nel lazzaretto nuovo, perché l'avevano usato per migliaia di poveri che erano arrivati dal Friuli, c'era stata una carestia, avevano tenuto 6.000 poveri nel lazzaretto e quindi era in situazioni non presentabili. E allora restaurano l'isola di San Clemente, mandano un falegname che acconci le stanze e il marchese d'Estrigis va, ma è già malato e il falegname torna a castello e diffonde la peste. E scoppierà così una delle pesti più terribili, per fortuna l'ultima di Venezia. Nel 1630, guardate, l'esito è veramente devastante, 46.000
490 morti, cioè pari al 30% della popolazione, su 142.804 abitanti. Questa ultima pestilenza servirà da lezione, sarà una durissima lezione di cui però Venezia farà tesoro, perché dal 1630 i suoi cordoni sanitari diventeranno così impenetrabili che la peste non arriverà più a Venezia. Riuscirà a tenerla in Dalmazia. Dalmazia fino al 1815 scoppiano tantissime pestilenze e riesce sempre a tenerle fuori, riesce a tenerla lontana con le sue misure, con le sue cautele, mentre invece la peste continuerà a imperversare dappertutto. Ecco, questo è un grafico, ad esempio, che ci dimostra come la peste nel 1630 a Milano miete addirittura il 50% della popolazione di morti. Quindi Venezia, sì, fu alta la mortalità, ma sempre minore di Milano. Ma poi nel 1600 non è che a Venezia la peste non sia tornata perché non ha più colpito gli altri porti, anzi, a Napoli nel 1656 colpisce in maniera dura la metà della popolazione, a Genova più della metà nel 1656. Nel 1720 la peste di Marsiglia e in Provenza ha una mortalità elevatissima, a Messina arriva al 71% e così pure a Reggio Calabria nel 1743. E allora tutti questi porti mediterranei, tutte le altre nazioni che continuano a essere vessate da queste epidemie, si volgono verso Venezia. Ma perché questa Repubblica serenissima continua a commerciare con tutti e non è assalita dalla peste, che invece è presente ovunque? E allora ecco che il modello veneziano si fa largo anche come modello di politica sanitaria per altri stati, per stati totalitari, come gli Asburgo. Gli Asburgo, Carlo VI d'Asburgo, prende esempio da Venezia quando vuole fargli concorrenza nei mercati internazionali e quando vuole cercare di scalzare il suo predominio nei commerci con il Levante. E Carlo VI cerca di costruire un lazzaretto. Dal 1719 ecco che decide di costruirlo, ma non lo fa mica tanto bene, perché fa anche il Portofranco nel lazzaretto. Quindi è un controsenso creare un Portofranco all'interno di un luogo in cui si dovrebbero isolare le merci, i passeggeri e così via. Sarà la figlia, la figlia, l'austriaca, la sua erede, Maria Teresa, che realizzerà finalmente un lazzaretto che è una macchina da guerra a metà del Settecento, e i veneziani questa volta subiranno una concorrenza spietata, perché nel lazzaretto Maria Teresa creerà anche tutta una serie di servizi per i mercanti, per l'ospitalità, ma anche sarà veramente una macchina per Asburgo. L'altro concorrente in casa, cioè nel Golfo di Venezia, l'Adriatico, non dimentichiamo che fu chiamato sempre il Golfo di Venezia, perché Venezia gestiva il monopolio del controllo di tutto l'Adriatico. Chi varcava il canale d'Otanto entrava nelle acque veneziane e subiva quindi tutte le regole sanitarie veneziane. Bene, nel Golfo di Venezia c'è un'altra spina nel fianco, il lazzaretto che il Papa farà ad Ancona. Quindi Venezia sarà presa da due fuochi, amici ma non tanto, ma concorrenti pesanti, che sono l'Asburgo a Trieste e Ancona, e il Papa ad Ancona con i due lazzaretti. Come affermare che Venezia ebbe questo predominio sanitario anche quando era in declino politico? Ma basta un esempio. Durante la peste di Messina del 1743 i messinesi chiamano una squadra di espurgatori veneziani guidati dal dottor Pietro Lombardo per cercare di bonificare la città. Per 4 mesi sarà a Messina, poi rilascerà, fumigherà tutte le case, prima chiuse con dei suoi prodotti
che farà bruciare nei bracieri, poi aprirà in seconda fase tutte le case e poi rilascerà la sua dichiarazione, la sua certificazione che la città è immonda, e dopo Messina passerà a Reggio. Siamo nel 1743 e Venezia sicuramente riconosciuta come la tecnica negli espurghi e la tecnica nella guerra alle epidemie. Ma evidentemente c'era qualche cosa nella organizzazione stessa intrinseca alla città di Venezia, era il fatto di considerare che salus populi, cioè la salute del popolo, era la suprema legge. Davanti alle epidemie non potevano essere applicate le regole della disuguaglianza sociale, ma tutti dovevano adottare le stesse misure, tutti dovevano soggiacere alle stesse misure, il patrizio come il mercante, come il marinaio delle navi o come il popolano. La differenza fondamentale fra Venezia e gli altri stati totalitari era che gli stati totalitari si preoccupavano soprattutto e prevalentemente di tenere buono il popolo e di tenerlo sotto controllo. Come? Con l'oro, cioè distribuendo il pane per fare in modo che non ci fossero rivolte, con il fuoco per bruciare le cose infette o addirittura bruciare le capanne dei poveri o interi quartieri che si consideravano appestati, con la forca per reprimere e per contenere il contagio con le maniere forti. Questa è l'informazione del pestifero e contagioso morbo che risale al 1575 e che è scritta da Giovan Filippo Ingrassia, che fu appunto un consulente del Regno di Napoli. Nel Settecento Lodovico Antonio Muratori, gli illuministi, introducono una nuova percezione del governo della peste come l'impegno degli stati illuminati per garantire anche al popolo la sicurezza. Bene, questa è una pagina sicuramente interessante, che resta però diciamo una pagina teorica che si va ad aggiungere a secoli invece di una pratica sanitaria che la Serenissima aveva messo in atto. Aveva messo in atto, attenzione, non solo con le informazioni, non solo con una cultura sanitaria assolutamente nuova nella storia del mondo di allora, ma anche con la repressione quando serviva. Questa è una immagine di un frontespizio, un libro, di un manoscritto che riguarda tutte le leggi di sanità della Repubblica di Venezia, un manoscritto che ho trascritto, sono in 4 volumi. E questo frontespizio ci parla e ci comunica delle cose molto importanti. Sopra si dice appunto salus populi suprema lex est, quindi questa suprema legge deve essere fatta rispettare. Sotto abbiamo un'esecuzione, voi vedete quello è il fondaco delle farine che si affacciava al bacino di San Marco e davanti c'è un'esecuzione capitale. Chi viene ucciso? Viene ucciso il falegname Francesco Lorenzoni. È il 23 marzo 1751. Questo falegname, in tempo di quiete dal morbo, era andato al Lazzaretto Vecchio con un suo giovane aiutante. Doveva fare dei lavori e però c'erano delle balle di seta. In quel momento la seta era quotata molto e quindi lui trasporta con la sua barca, porta fuori dal lazzaretto delle balle di seta che dovevano stare in contumacia. La reazione del magistrato della sanità è durissima e esemplare. Nessuno può contravvenire alle leggi di sanità perché tutelano il popolo e quindi delicta salutis sic puniuntur, così devono essere puniti i delitti contro la salute pubblica. Francesco Lorenzoni verrà ucciso a Moschetto, il suo giovane aiutante verrà mandato a Remo nelle galere. Ecco, queste sono le punizioni esemplari che servivano alla Repubblica di Venezia anche per
continuare a tenere alta l'attenzione nei confronti della peste, dell'epidemia. Ma vediamo le ultime pestilenze. Avevamo detto che dal 1630 la peste non torna più in laguna a Venezia. Nel 1665 a Londra scoppia la peste e la mortalità del 20%. Barcellona 1651, 50%. Napoli, ve l'avevo già mostrato nel grafico precedente, 50%. Marsiglia 1720, Debrecen in Ungheria del 43% la mortalità. Messina, ve l'avevo ricordato, fa appello agli espurgatori veneziani. Reggio, lo stesso, elevatissima. Da notare, questo è importante, questa considerazione importante che mi dimenticavo di comunicarvi. Nelle due pestilenze di Reggio e di Messina, la mortalità così elevata probabilmente è dovuta al fatto che la peste bubbonica poi si trasformava in peste setticemica e polmonare, quindi in una complicanza della peste bubbonica che contemplava poi la trasmissibilità per via orale, quindi senza vettori, e per cui la peste polmonare era fulminante, immediata, bastava il rapporto fra le persone. Ma soprattutto vi era un'altra azione concausa che faceva aumentare la mortalità, che negli stati totalitari molto spesso venivano chiusi, come accade a Messina, venivano chiuse tutte le frontiere intorno alla città con un cordone sanitario impenetrabile, per cui non arrivavano i viveri. È allucinante la testimonianza dei cronisti che dicono che le persone morivano oltre che di peste anche di fame. Quindi ecco perché questi picchi così elevati, oltre al fatto che probabilmente ci fu la prevalenza della peste polmonare. Nel 1770 la peste si manifesta a Mosca con 22% solo, a Spalato nel 1784 col 44% della mortalità. Spalato era praticamente Venezia e grazie al lazzaretto di Spalato e alle misure sanitarie della Serenissima la peste non giunse a Venezia. In quell'occasione, nel 1784, Venezia fece un cordone sanitario per terra per evitare che dalle coste potessero imbarcarsi delle persone, delle cose infette, e un cordone sanitario schierando la flotta via mare. Quindi adottò delle misure veramente importanti, 2 cordoni sanitari addirittura con la flotta. Da considerare che in Dalmazia dal 1716 al 1845 la peste ritornò ben 15 volte e la Dalmazia era praticamente all'interno della Serenissima, ma faceva scambi commerciali continui con Venezia. Ecco dunque che il Magistrato della Sanità, per tutte queste misure internazionali e interne, divenne non a caso legislatore d'Europa, come amava definirsi. E quella che può essere la considerazione finale riguardo all'influenza effettiva e al potere e al sapere riconosciuto da parte di tutta la comunità internazionale nei confronti del Magistrato della Sanità, ci viene attestata da un evento che è un evento devastante per la città. Sotto la dominazione francese, il Magistrato della Sanità, la sede venne demolita. Ufficialmente perché dagli appartamenti reali si voleva vedere il bacino, ma in realtà con quella demolizione si volevano annullare secoli di civiltà e una presenza internazionale che la Francia rivoluzionaria non avrebbe mai accettato e che invece è sancita fortunatamente ancora da tutte le leggi sapienti e opportune che la Repubblica adottò nei secoli, leggi di cui ci resta traccia in archivio. Grazie.